Tutto quello che so mi è stato rivelato per illuminare il cammino degli uomini. E sono cose meravigliose. Non dimenticare mai le infinite stelle dell'universo, l'erba che cresce dalla terra. T'ho accompagnato fino al centro del mondo per mostrarti la bellezza divina della nostra unica madre. Ecco la stella del mattino. Colui che riuscirà a vederla camminerà con saggezza lungo il proprio sentiero. La luce della luna sarà per te lo spirito di tuo padre e il calore del sole sarà la tua forza. Com'è la città, papà? È grande? Grande e bella, e vi abita più gente di quanta tu ne abbia mai vista. Ti piacerà, vedrai. Ci troverai tutto quello che ti serve. Una scuola, degli amici. Tu non ci sei abituato, alla miniera c'eravamo solo noi. Ma ti vorranno tutti bene, vedrai, come te ne vogliamo noi. Da che parte andiamo? In che direzione, mamma? Perché non me lo dici tu, Jonathan? Sai come fare, te l'ho insegnato. Sì, hai ragione, fammi vedere. Nord! Stiamo andando a nord, vero, mamma? Papà, guarda, chi sono quegli uomini? Oh mio Dio, Sasha! Dammi la pistola! Papà, papà, che cosa vogliono da noi? Il nostro oro! Ecco che cosa vogliono! Forte, Sasha, più forte! Non possiamo! Il carro è pesante! Ah! Se restavi alla miniera. Volevano andarsene in città. Certo che ne avevano di roba. Dove avranno messo loro? Cercano il carro. Trovato? No, niente. Ehi, dov'è il bambino? C'è sfuggito. Alzati tu, Godwin. Non lasciamo testimoni. Certo che non sanno neanche cos'è la riconoscenza. Dopo che li abbiamo protetti per tanti anni, volevano andarsene senza neanche ringraziarci. Dove sei? È inutile che ti nascondi. Ehi, moccioso, mi senti? Lascialo perdere, non andrà lontano. Non possiamo lasciarlo qui. Dobbiamo trovarlo. Thank you.
Ci hanno messo 10 anni a trovarlo. E noi 10 minuti. Goodwin, abbiamo trovato l'oro! Dai, vieni, andiamo via! Addio, Kowalski! Mamma, apri gli occhi. Guardami, ho paura. Non lasciarmi solo. Ti prego, di qualcosa, ho paura. The tale of a man, less and more than a man. He was raised in an animal's lair. Jonathan of the Bears, Jonathan of the Bears. His eyes, they burned with pain. A child and more than a child. The world was held in his stare. Jonathan of the Bears, Jonathan of the Bears. Who knows if to get revenge is the real thing for a man to do. To kill the men who lived to kill, killed his father and mother and wanted to kill him too. He came again to a man, the warrior of his time, less and more than a father, Jonathan of the Bears.
white man's light shone black. Into Mother Earth they tear. Big Jonathan of the Bears. Jonathan of the Bears. Dai, rincorrimi! Non ce la fai, eh? Dai, dai. A man who knows an animal's heart. Its voice in his mind. He sees the eagle in the sky. Saying, spread your wings and you can fly through life. The father and the mother brought to life the son. The pain of truth to bear, Jonathan of the Bears, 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 Jonathan of the Bears. Boy. Basta, questa musica fa schifo. Suonaci una vera canzone americana adesso. D'accordo, va bene, a gentile richiesta. Oh, give me a home where the buffalo roam and the deer and the antelope play, where never is heard a discouraging word. Ehi, hey, pajero, portami ancora da me. Inseguida, signor. Entrega esta la mesa del signor. Home, hai visto? Home. Ti porta da bere l'indiana. Ah, anche il culo sarà rosso. Vediamo. Che puttana, guarda che cosa hai fatto. Chingate tu madre, mira lo che has hecho. Perdone, signor. Perdone, però esos son salvajes. Perdone, signor. Non sono esseri umani, sono animali. Sono come i conigli, più ne ammazzi e più si moltiplicano. Adesso pulisci tutto. L'orida selvaggia. Lecca il tavolo. Lecca tutto per bene. Lasciala, non la toccare. Per caso ce l'hai con me? E se non la lascio, che cosa fai? Mi ammazzi? Ah sì! Avanti! Provaci! Su, facci vedere! Avanti! Ah! Un giorno sputerò sulla tua tomba! Yesni waste! Tocca Shila Tichi Yang Telo. Continua, la tua musica mi piace. Jonathan. Mi conosci? Solo un uomo poteva fare quello che hai fatto tu. Jonathan degli Orsi. Posso venire con te? Io viaggio da solo. Jonathan of the Bears. Jonathan of the Bears. How I got here, I had never known. I was working one day when they came to me. There was a voice calling out to me. I had to go outside just to catch my breath.
voices of the land calling out to me. There are things that cannot be explained. Mysteries of the land take me home. Are there spirits? Are there spirits in the wind? Buono, John John. Sta buono, che c'è? Mi fai male. Sta fermo giù. Su, smettila! Dai su, non brontolare! Vado solo a vedere, ma poi torno! Non ti lascio per sempre! Dai, vattene! Vattene, torna alla grotta! Aspettami là, io ritorno! E non piangere! John, vattene! Torna alla grotta! Vuoi stare? Sia tu! E nica vuoi stare? Con la guana! Vuoi stare? Con la guana! Inizia vuoi stare con la guana! Vuoi stare con la guana! Buscate il cicano! Ciao!
Tawanka. Ia Oxila Makoyen. Onoi. Owai Chimushi. Ia Chimehila. Wachino Soyayo. Ia Taka Unkiki. Ake, ok. Itawa Yen. Chikawa Waka. Waste, waste. Again to a man, the warrior of his heart, less and more than a father, Jonathan of the Bears, Jonathan of the Bears. The white man's light shone black. Into Mother Earth they tear, wounding Jonathan of the Bears. Jonathan of the Bears. Teoanna e Yayao. Ti sta aspettando. Chi cita i taus lo wawa uo? A chi cita ciankuluta mani huo? Dove porta questo sentiero? Da dove siamo? A dove dovremmo essere? Nessuno conosce il suo destino, fino a quando non vede la via. E qual è la via, piccolo orso? La via? Non c'è nessuna via. È il nostro cammino a crearla.
Sono state le nuvole ad avvertirmi del tuo arrivo, figlio. Le stesse nuvole che mi hanno portato da te, grande padre. Molti inverni sono passati. Ma io sono sempre stato al tuo fianco. Non ho mai dimenticato le tue parole. Guarda, laggiù vivono gli spiriti del tuono. Ti porteranno dove potrai diventare un'aquila e guardare da lassù la terra. E vedere tutto quello che c'è da vedere. Sarai in un posto in cui il sole brilla sempre, piccolo orso. Solo allora potrai comprendere tutto quello che è giusto sapere. Bevi questo. Dentro c'è il potere della vita. È tuo. E prendi questo. Hai il potere di dare e di togliere. È tuo. Ti ricordi i nostri territori di caccia? Gli uomini bianchi avanzano come locuste, divorando tutto sul loro cammino. Lasciano la terra spoglia, priva anche della sua dignità. Ho capito, padre, a che razza appartengono. I miei occhi hanno visto altre tribù massacrate. Li stanno ammazzando tutti, tutti i figli della nostra terra. Piccolo orso, ho affrontato le tempeste di molti inverni. Ma ormai sono come un vecchio albero. Le mie foglie sono cadute e i miei rami sono ormai secchi. Sono troppo debole per guidare il mio popolo. È tempo che io raggiunga lo spirito dei miei padri. Preparami un posto per restare accanto a te. Insieme lassù ritroveremo quel paradiso che ci hanno sottratto. Nessuno può rubare il paradiso, perché ho un uomo, anche il più avido fra tutti, può sottrarre agli altri solo quello che può raggiungere. E il paradiso, piccolo orso, è un posto che nessuno può rubare. E qui, e dentro il tuo cuore, che devi trovare il coraggio di diventare quello che sei destinato ad essere. Non lasciarmi, padre. Non ti lascerò mai, perché noi siamo un unico essere. Gioisci insieme a me, figlio mio, mentre mi abbandono tra le braccia della pace. Come farò a trovarti? Il tuo primo amico, l'uomo bianco, vuole ucciderlo. Lo devi proteggere, figlio mio. Padre. Grande spirito,
ascolta la mia voce. Tu che hai creato milioni di stelle in un universo senza tempo. Tu che partendo dai suoi quattro angoli hai costruito la Terra. Tu che hai il potere di purificare e di guarire, di dare la vita e di toglierla. Accogli il grande Tawanka fra le tue braccia. Fa che la madre Terra sia generosa con questo suo figlio. Dà a noi il potere di vedere e di capire che solo con il tuo aiuto potremo opporci alla furia dei venti e di seguire il tracciato del nostro viaggio. Togliete il vostro amico ed andatevene. Vuoi portarci via la nostra preda? Lurido bastardo, lo sai da quanti anni davamo la caccia a quel maledetto orso? Da oggi la caccia è finita. Ma tra noi non finisce qui. Ci rivedremo, figlio di puttana. Guarda com'è ridotto. Fa piano. Thank you.
Questo posto fa schifo. Ci sono solo delinquenti e vagabondi. Almeno ognuno è libero di fare quello che gli pare. In più mi pagano bene per proteggerlo. E a te va bene così, vero? Sarà anche uno schifo. Ma io ci sento odore di soldi. Comunque non la disprezzerei se fossi in te. In questa merda tu ci sei dentro fino al collo. Ah, sì? Beh, ogni donna ha il suo prezzo. Il mio tu lo puoi pagare. Guarda, sono carica in suolo. Carica, carica. Li hanno attaccato. Ma come sono ferito? Che cosa è successo, ragazzi? Eravamo andati sulle colline a cacciare quell'orso. L'avevamo preso, lo stavamo finendo. Ma l'orso ha rotto la catena e ha assalito Tarik. Poi è arrivato uno, un mezzo sangue. Ha scagliato due frecce contemporaneamente e ci ha fatto cadere i fucili. Due frecce? Prendete i cavalli! Andiamo a caccia e stavolta quel maledetto non mi sfuggirà. E non dimenticate le torce, fra poco sarà buio. Ding dong, ogni uomo morto perché poco corto dare in conforto con questa ballata che fa. Ding dong. Che cazzo stai dicendo, figlio di puttana? Le strade della città sono piene di fango, ma presto saranno piene di sangue. Perché ti ammazzerò? Avrei dovuto farlo tanti anni fa. Se c'è qualcuno destinato a morire, quello sei tu. E non so se piangerò. A cavallo! Passate per il cimitero. Gli altri vengano con me. Lasciano sempre qualcosa di prezioso vicino ai loro morti. Questo è morto da poco. Guarda, hanno lasciato della frutta fresca. Buona. Questo è oro. Oro? Non è possibile. Fammi vedere. Hai ragione, è oro, è proprio... Siete solo capaci a uccidere animali e a depredare i morti. È lui! Sparate! Sparate! Chi offende lo spirito dei morti attira su di sé le forze del male. Gli spari venivano dal cimitero. Su, torniamo indietro.
Piccolo orso, forse la prossima volta non sarai così fortunato. Piccolo orso è atteso dai suoi amici al villaggio. Il grande Tawanka ha voluto che la tua tenda fosse sempre riscaldata in attesa del tuo ritorno, piccolo orso. Molte stagioni sono passate da quando sei partito per vendicarti. Sono sicuro che ancora ricordi quel giorno. Un compito difficile ti aspetta. L'ho trovata nella grotta. Ho atteso il momento giusto per dartela. Kiksuye, figlio. Kiksuye. Allora, sei riuscito a liberare il tuo cuore? È stata una lunga ricerca, troppo lunga. Chi sei? Molti anni fa, nella prateria, un giorno d'estate, un carro e sopra un uomo e una donna, innamorati, felici, con un figlio. Li avete uccisi. Ma avete dimenticato il ragazzo. Lui, invece, non ha dimenticato voi. Lui è stato il primo. E gli altri? Li ho cercati a lungo e li ho trovati in ogni atto di violenza inutile e crudele contro gli indifesi, i deboli, gli oppressi. Ne ho uccisi molti. Quell'uomo è innocente! Ma alla fine stavo diventando come loro. La vendetta non mi dava la pace che cercavo. Ed il nemico
che dovevo affrontare non era più davanti a me, era dentro di me. Li avevo cercati per vendicarmi, per cancellarli dalla faccia della terra e dal mio cuore, ma improvvisamente avevo capito che era tutto inutile. Lui? Sei sicuro? Sì. Ne sono sicuro. Ammazzalo. Bastardo che ha ucciso Hoskins e che voleva ammazzare anche me. Voleva anche sapere chi era il terzo uomo che uccise quei due minatori. Tu hai capito di chi sto parlando, vero Goodwin? Mi hai tradito? Gli hai detto chi ero? No, ma ho saputo il suo nome. Jonathan degli Orsi. Perché mi guardi così? Io non ti ho tradito, Goodwin. Sapevo che eri tu il terzo uomo, ma non gli ho detto niente. Ti giuro che non ho parlato, Goodwin. E non parlerai Goodwin, mai. Ti giuro! Dovevate lasciarlo a me, signor Goodwin. Questo è il mio lavoro. Volete portarmelo via? Era una questione personale. Il cuore di un guerriero può battere forte e far sì che sembri morto. Ancora una volta gli insegnamenti di nostro padre mi salvarono la vita. Mi sembrò di volare sopra le cime delle più alte montagne. Vidi più cose di quanto un uomo possa vederne con i propri occhi. E capii cose che a parole non si possono spiegare. Fui ammesso nel sacro cerchio dei nostri antenati e delle generazioni future. Loro mi diedero il potere di riportare la vita al sacro albero. Fu in quel momento che ricominciai a vivere. La vendetta non contava più per me. E dovevo tornare. I vostri dati sono esatti, signor Goodwin. E non ho motivo di dubitare che lo siano. Ci basterà perforare in questa zona qui, vedete? Che mi sembra senz'altro la migliore. E così facendo eviteremo anche di entrare nella riserva indiana. Vantaggio notevole, no? Notevole perché, signor Green? Perché rimanendo fuori dalla riserva non dovremmo avere problemi con quei dannati selvaggi. Io non sono mai stato così a nord prima d'ora. Voi pensate a fare bene il vostro lavoro, signor Green. Siete un bravo ingegnere minerario. Io e i miei uomini ci occuperemo di ogni altro problema. Sono passati tanti anni, ma vedo che qui non è cambiato niente. Sempre un posto pericoloso. Mendoc! Mendoc! Dov'è Mendoc? È dentro. Sbrigatevi, forza! Tu, Johnny, sopra la banca. E tu laggiù, sopra il tetto della posta. Sam, tu va su quella casa. Sì. Tu, Yankee, là sopra. Thank you.
brio, ragazze. Sembrate di legno. Su, alzate con le gambe, fatele vedere. Più su. Più su. Brave, continuate così. Benvenuti a Golgotown. Chi siete? Che siete venuti a fare? Che cosa avete in quel carro? Siete sordi per caso? Che cosa volete? Che vi sturi le orecchie? So che non mi ammazzerai finché non ti volterò le spalle. Questa è la tua specialità, non è così? Maddock? Che sei venuto a fare, Goodwin? Ho chiesto che sei venuto a fare. Sei l'unica persona che conosco che, toccato il fondo, riesce ad andare ancora più giù. Questa è la mia città. Il gioco lo conduco io. Decido io chi deve restare e chi deve andare. Sei molto coraggioso. Quando hai i tuoi uomini sui tetti con i fucili puntati. Non mi sembra che tu abbia capito. Basta una mia parola e sei morto. E quale sarebbe la parola? Fuoco! Cittadini di Golgotown, mi chiamo Fred Goodwin e sono venuto in questo posto dimenticato da Dio per portare a voi tutti la prosperità. All'interno di questo carro c'è il futuro. Sì, il futuro. La macchina che tra poco vedrete in funzione si muove grazie a un liquido a dir poco miracoloso, che genera un gas che produce energia. Osservate gli effetti di una modesta quantità di questo liquido sulla macchina. Esso fa muovere gli ingranaggi su e giù. Immaginate ora quali incredibili possibilità riserva il futuro. E sto parlando del vostro futuro. Tutti quelli fra voi che si sentono oppressi, che sono vittime di leggi ingiuste, di soprusi, di ideologie razziste, tutti coloro che sognano maggiore libertà e sperano in un'esistenza più umana, pensino a quanto ho detto mentre osservano l'effetto miracoloso di questo liquido. Ma non si muove più! Come mai non si muove più? È un trucco! Ci risponda! Può il fiume scorrere senza acqua? Può il corpo vivere senza sangue? Allo stesso modo, questa macchina meravigliosa non può funzionare senza quel nettare degli dèi. Senza quello che viene chiamato oro nero. E quest'oro nero, voi lo avete qui, signori. Tutto intorno a voi. Proprio sotto i vostri piedi. L'unica cosa che bisogna fare è aiutarlo ad uscire. Io prometto a tutti voi un paradiso in cui scorreranno fiumi di denaro e di whisky e in cui avrete donne di ogni genere. È per tutti i gusti. Ha ragione. Lena.
Dove sei stato tutti questi anni, figlio di puttana? Avevo degli impegni. Il signor Goodwin promette guadagni sicuri a chi lavorerà per lui. A chi cercherà di opporsi farà la stessa fine di questi. Benedetti saranno coloro che brinderanno insieme al signor Goodwin, perché nessuno di loro pagherà questa volta. È arrivato il Messia! Ehi tu, Storpio, prendi quei cadaveri e appendili là sopra. Devono vederli tutti. Servirà da esempio. Vedo che Piccolo Orso ha catturato l'attenzione di Shaya. È molto bella, vero? Forse tu hai bisogno di una donna. Dopo tanti anni di vita solitaria. Forse sì. Sono preoccupato per il villaggio. Pensi che sia abbastanza protetto? Tu devi dirlo. Non hai imparato a fare la guerra dall'uomo bianco? Tutto quello che so l'ho imparato da Tawanka. Mio padre? Nostro padre. Questa è una vecchia storia mai risolta, Piccolo Orso. Forse è arrivato il momento. Ma il guerriero saggio non lascia bruciare la propria mano. Gli serve per impugnare il fucile. Stai migliorando. Devi rispettare il tuo avversario. Vuota! Vuota! No!
adesso è diventato forte. Cookie! Il mio nome è Fred Goodwin. Il vostro qual è? Per prima cosa, permettimi di presentarti i miei uomini. Sono dei bravi ragazzi. Coraggiosi, decisi e fedeli. Io sono Caspar. Che cosa volete, signor Caspar? Ci hai raccontato una storiella interessante che parla di oro nero. Di noi che diventiamo tutti ricchi. Hai ammazzato Maddock e i suoi. Un lavoretto di classe, devo ammetterlo. Ma se sei venuto per darci ordini, hai commesso un grosso errore. Good luck o come cazzo ti chiami. Io e i miei uomini non prendiamo ordini da nessuno. Forse puoi prendere per il culo questi straccioni, noi no. È tutto chiaro, ho capito quello che voi state dicendo, signor Caspar, ma non mi piace il vostro tono di voce. Forse, Goodwin, non dovrei sentirlo ancora a lungo. Non c'è ragione di arrivare a tanto. Io vi sto offrendo un'occasione unica per uscire dalla miseria e ottenere quello che volete. Cioè i soldi. Il mondo è di coloro che li hanno in tasca. E il solo modo che voi avete per farne un bel mucchio è aiutare me a estrarre questo liquido da sottoterra. A voi la scelta. Vedremo. All'oro nero! Black gold. Count the men who died for it, black gold. Men who cheated and lied for it, black gold. If God knew gold, then the devil he made, black gold. George, black vieni qua per favore. Gold. Devo farti vedere una cosa, vieni. Dark, sì, signor. Il ferricello, lassù, guarda. Pericello lassù, lavora male, sposta. I the black gold. Got me gold and the devil made black gold. I was a working man, doing the best I can. But I thought I'd seen the worst of men until I saw black gold. Until I saw black gold. In effetti in questa zona il petrolio c'è, signor Goodwin. Avevate ragione. Ma sarà necessario perforare in altri punti, perché qui, a parte qualche traccia, non... Mi state ascoltando, signor Goodwin? Andremo lassù. Il giacimento principale deve essere là. Nella riserva indiana. Tear into the earth for it, black gold. Make rivers run with the blood of her sons, black gold. If God made gold, then the devil he made black gold. If God made gold, then the devil he made black gold. If God made gold, then the devil he made black gold. If God made gold, then the devil he made black gold. Questo è petrolio di ottima qualità. Ma come lo sapevate? E perché allora abbiamo trivellato giù a valle? Thank you.
Abbassate i fucili. State calmi. State calmi. Waka waste. Waste washi etaka. Siamo venuti qui soltanto per osservare le vostre usanze. Voi non avete rispetto neanche per voi stessi, ma la terra dei nostri antenati è sacra e nessuno deve calpestarla. Andate! Ce ne andiamo! Dimenticate la strada per tornare. Atayanka! Sì, va bene. Va bene. Washte! Washte! Non hanno rispetto per la nostra madre terra. Vogliono distruggerla, avvelenarla. Portarla via a chi la ama, alla nostra gente. Come sono arrivati al cimitero, arriveranno anche qui. Ma io non permetterò che distruggano il grande sogno. Mio fratello Piccolo Orso dice il vero. Sento la madre terra. La senti anche tu. Ci sta chiamando. Ci sta chiedendo di proteggerla. Dobbiamo farlo. Dobbiamo combattere, Piccolo Orso, per salvare la sua dignità. Ma che chieno loca ocaio? A che okae cinkawa? Wachino soyayo. Guacino soia io, a Wawika e taglialo. Il signor Goodwin è grande. Ecco, sono tuoi. Ehi, mai visti tanti soldi tutti insieme? Avanti un altro. Sì, in questo posto dimenticato da Dio, per fortuna è arrivato il signor Goodwin. Avanti, Joe. Sì, sta tranquillo. Avrei dubbi. L'oro nero farà cambiare vita a tutti. Siete soddisfatti? Bevete e divertitevi. Quando credi che attaccherà? Non lo so, ma voglio provare a parlare con loro. Straniero, se stai cercando guai, forse li hai trovati. Che sei venuto a fare? Cosa vuoi? Già, che cosa vuoi? Rispondi alla signora. Un po' di educazione. Chi comanda qui? Voglio parlare con lui. Chi sei? Che vuoi da me? Mi chiamo Jonathan Kowalski. Sono venuto disarmato per parlarti. Tu hai delle macchine che vuoi usare sul nostro territorio. E io non credo che questo sia giusto. Sei venuto a dichiarare guerra al progresso? No. Voglio solo che sappiate che per noi la terra è sacra. Puoi non crederci, ma è sacra anche per noi. Vogliamo usarla per rendere migliore la vita. Di tutti quanti. La nostra vita è diversa dalla vostra. La vista delle città offende gli occhi dei miei fratelli. Anche la vista del benessere? E della prosperità?
Anche questo li offende? Tu vuoi rubarci la terra, ma la terra non appartiene a noi. Noi apparteniamo alla terra. Ma tu non potrai mai capire come vive il mio popolo. Il tuo popolo vuole vivere facendo la guerra contro di noi, ma sarà sconfitto. Il progresso vincerà e loro saranno spazzati via. Paura di morire? Morire non è il peggiore dei mali. Un uomo senza libertà è morto comunque. Ehi, mezzo sangue! Cerca di usare il cervello. Ammesso che ce l'hai. Bada a quello che dici quando parli col signor Goodwin. Altrimenti c'è il rischio che... Mi hai minacciato già due volte. La prossima volta spara, ti conviene. Uccidetelo! Non fatevelo scappare! Dovrò pensarci da solo. Sato! Le donne con i bambini e i vecchi con me alla grande grotta! Che prendano cibo e coperte! Ne avranno bisogno! Non è possibile un'intesa con quegli sporchi indiani. Sono una minaccia per tutti. Per il vostro futuro e quello dei vostri figli, che cosa stiamo aspettando? Ha ragione! Tu parlavi di soldi. Allora parliamone. Quanto ci paghi per scannare quei luri di pelle rossa? $100 per ognuno dei tuoi uomini, 500 per te. Sono abbastanza? Sai, io ne approfitterei per togliere di mezzo i negri, i cinesi e anche i messicani. Facciamo un po' di pulizia in questa merdosa città. No, soltanto gli indiani. Per ora. Questa caverna è un'altra uscita. Seguite il conicolo e troverete un lago. Anche lì l'ingresso è nascosto. Restate dentro e non muovetevi fino al mio ritorno. Tokashila TC Wangtelo. Thank you.
troppa calma. Sì, degli indiani non ci si può mai fidare. Il cielo si scurì prima del diluvio universale. Andiamocene via.
Abbiamo fatto bene a spogliarcela. Ci avrebbero massacrato come quei pezzenti. Sì, è vero. Saranno tutti morti. Torniamo in città, dai, andiamo a risposta. Guardate, c'è un superstite. Ancora per poco. Bel colpo. Ah, c'è anche la madre del piccolo bastardo. Bene, così facciamo fuori tutta la famiglia. Allora, che aspetti? Spara! Forse si è lasciato intenerire. No. Quella selvaggia potrebbe esserci molto utile. Gaspar, ti serve aiuto! Te la fai da solo? Cos'è successo? Abbiamo vinto, piccolo orso. Gli uomini bianchi non torneranno più. Ti sbagli, fratello. Torneranno ancora. Torneranno sempre. Oxila chikala wantepi. Shaya wayaka ichupi. Ecco che tornano gli eroi. Ti piace, Goodwin? È un regalino per te. È la figlia del capo. Con le donne sei brava a guadagnarti i soldi. Visto che non sei capace a guadagnarteli in battaglia. Poche storie, Goodwin. Adesso tira fuori i soldi. D'accordo, è vero. Noi avevamo fatto un patto. E io sono uno che li rispetta. Ecco quello che no! ti devo. No! Perché non bevi con me? E a che brindiamo? Fateveli scappare! Cosa stai provando?
Mi sono fatto la stessa domanda. Mi ha tormentato per anni. Come può l'uomo essere così crudele? Quando ero bambino, tanti anni fa, ho guardato terrorizzato, terrificato, come in un incubo, degli uomini uccidere senza pietà i miei genitori. Un atto assurdo, scaturito dal lato più oscuro dell'animo umano, quello che trae piacere dalla distruzione. E da quel giorno atroce, una voce ha cominciato a urlare dentro di me che non c'era perdono possibile per il sangue che avevano versato e l'amore che avevano ucciso. Gli anni passavano e io continuavo ad andare in quella grotta, da solo, e stavo seduto ore e ore, nell'oscurità, cercando di giustificare, di capire, di perdonare e di dimenticare. E quando le mie ore in quella grotta divennero un'ossessione, capii che dovevo lasciare le persone che amavo di più, Tawanka, Chato e tutti gli amici al villaggio. Dovevo scontrarmi faccia a faccia con la mia rabbia. Ed è stato in quel tormento, generato da tanto odio, che ho capito. Tutti quanti noi, bianchi, neri, rossi, gialli, abbiamo lo stesso sangue nelle vene. E quando capii questo, il mio odio svanì e lasciò dentro di me soltanto un senso di compassione ed immensa tristezza. Shaya, mio piccolo Shaya, vorrei portarti in un posto dove le cose hanno un senso, ma un luogo così non esiste su questa terra. L'ho cercato ovunque, lo so. Sono spariti! Non è possibile, cercate meglio! La chiesa! Guardate la chiesa! Vai via di qui! Scappa! Vai ancora a salvarti! Corri! Corri! Fermo! Che aspettavi a sparargli? Uomo bianco tra gli indiani, nonché indiano tra i bianchi. Quest'uomo è il simbolo vivente di tutto quello che ha sempre frenato il progresso e la civiltà. Quest'uomo ci ha traditi, è una minaccia per noi, ma lo è anche per la tribù che egli ci ha aizzato contro, perché così facendo li ha condannati a morte. A morte! Noi sappiamo che desidera tanto essere un selvaggio, ma i selvaggi non hanno anima e vivono come animali. Uccidono anche come gli animali, ma questa purtroppo è la loro natura. Lui invece è un bianco e dovrebbe avere una coscienza da bianco. È colpevole. È doppiamente colpevole. Colpevole nei confronti di tutti voi. Ed è in vostro nome che io lo condanno a morte. Ah!
Sei ancora tutto intero. Tiratelo su! Lasciatelo lassù. Ha bisogno di riflettere. Lasciatecelo anche 3 giorni, perché no? Finché gli avvoltoi non arriveranno alle ossa. Vediamo se resuscita anche questa volta. Via, via! Andate via tutti! Non voglio nessuno qui attorno. Tornate alle vostre case. Lo spettacolo è finito. Forza, Perché stai con gli indiani? Sei un bianco. Tu sei nero. Perché stai coi bianchi? Goodwin mi paga bene. A te non ti paga nessuno. Perché lo fai? Prova a capirlo da solo. Non vale la pena lottare per un ideale. Io ho combattuto in guerra contro la schiavitù, ma sono rimasto uno schiavo. Certo, mi hanno dato una medaglia, ma non è servita proprio a niente. È tutto come prima. Stai dalla parte sbagliata. La parte giusta è quella che alla fine vince. Cattiva coscienza, eh? Hai deciso di affogarla nell'alcol? Cosa ti è successo? Lo spettacolo là fuori non ti è piaciuto? Non lo so cosa mi piace. Però so cosa non mi piace. Thank you.
Perché non vai a sistemare quella bestia? Io? Scordati. Troppo pericoloso. Preferisco stare qui a fare la guardia a questo figlio. Sarà un suo amico. Lo chiamano Jonathan degli Orsi. Non muoverti. Se fai una mossa, sparo. Signor Goodwin! Signor Goodwin! Che c'è? No, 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 non così, ragazze! Dovete alzare le gambe! Voglio più slancio! È scappato! Quel figlio di puttana è riuscito a slegarsi e ha ammazzato le guardie! Andiamo! Facciamola finita una volta per tutte! Finisce il tuo sogno! Tu passa da quella parte, svelto! Vieni con me!
Un figlio di puttana in meno. Avanti, ragazze. In piedi, al lavoro. Su, vi siete riposate abbastanza? Fatemi vedere se valete o no i soldi che vi pago. Facciamoci una bella bevuta, su. Siamo tutti fratelli. Gambe, su. Siamo tutti figli dello stesso Dio. E di che colore è questo Dio? To our lives.
Hear Mother Earth. Listen to her. If we don't take care of her, we will all die.